Tutto bene? Buon sabato? Buon sabato! Ok, oggi stamattina abbiamo parlato d'ordine. E quando mi sono sentito con il fratello in settimana, Pedro, allora mi ha parlato anche di fare un culto nel pomeriggio per quanto riguarda l'ordine della Chiesa, la riverenza. Quindi per quello lo Spirito Santo mi ha ispirato di poter iniziare già dal santuario e così nel pomeriggio vedere com'è la riverenza nel cielo, nel santuario nel cielo, per poter applicare a noi nel santuario che è la Chiesa. Quindi stamattina introdurremo con prima di tutto la questione del santuario. Qual è la dottrina fondamentale della Chiesa Adventista del settimo giorno? Il santuario, sì o no? Sì, siamo stati chiamati sulla scena profetica per un messaggio speciale. E se qualcuno ci toglie il santuario, ci ha tolto tutto. Perché se vogliamo allontanare l'eresia, dobbiamo andare nel santuario, solo nel santuario. Quindi stamattina faremo un'introduzione al santuario, proprio per quello, per poter... Quindi oggi non entriamo proprio nel santuario, però andiamo a vedere cosa c'era prima. Quindi parleremo della pre-creazione. Quindi vi siete mai fatto la domanda come era Dio prima di creare tutto? Vi siete mai fatto la domanda? Come era Dio prima di creare tutto? Prima che il mondo esistesse, come era Dio? Prima di creare tutto, Dio esiste già? Sì. Era solo. Vedremo con le scritture cosa si dice la Bibbia. Quindi la grande definizione di Dio nella Bibbia è in 1 Giovanni 4:8. Dio è amore. 1 Giovanni 4:8, Dio è amore. Quindi come abbiamo detto parleremo del santuario. Però il santuario cos'è? Il santuario è, come abbiamo scritto qua, già un po' indietro, il santuario è il GPS. Chi può venire qua? Tipo io stamattina per arrivare qua ho messo il navigatore, perché il navigatore va da una partenza per portarti a un arrivo. Quindi il piano della redenzione è proprio tutto nel santuario. C'è una partenza e c'è un punto di arrivo. Quindi è il piano, the gospel plan of salvation, il piano per la salvezza dell'uomo. Però la domanda che ci dobbiamo porre, di cosa Dio ci vuole salvare? Da cosa Dio ci vuole salvare? Perché ci vuole salvare? Queste sono le domande a cui dobbiamo cercare di trovare. Sì, da cosa ci vuole salvare? C'è qualcosa che proprio... Dal peccato. Ok, dal peccato, bene, grazie sorella. Quindi Dio ci vuole salvare dal peccato. Ci arriveremo. Quindi prima di creare tutto, Dio esiste già. La pre-creazione. Quindi quello che c'era prima della creazione. E come abbiamo detto, la grande definizione di Dio nella Bibbia è Dio è amore. Dio è amore. Dio è amore. Dio è amore. È molto importante, molto importante. Quindi perché se no abbiamo una falsa concezione di Dio, il peccato diventa inevitabile. Quindi quello che fa Satana è di creare una sfiducia fra noi e Dio. Quindi creare una falsa concezione. Da quel momento tu dici, ma secondo me Dio non è... Secondo me non... E poi vedi già peccato. E poi dopo c'è la colpabilità. Quindi Dio è amore. Allora perché se Dio è amore, prima di creare tutto, vediamo che nella Bibbia non si dice mai che Dio è amorevole. Non si dice mai che Dio è fedeltà, però è fedele. Non si dice mai che Dio è misericordia, però si dice che Dio è misericordioso. Quindi non si dice che Dio è pietà, ma è pietoso. Però quando arriviamo sull'amore, diciamo che Dio è proprio l'amore. Quindi la sua essenza è amore. Prima di creare
tutto. Allora, c'è un versetto in 1 Corinzi 13, versetto 5, che dice, leggiamo un po', 1 Corinzi 13, versetto 5. 1 Corinzi 3, versetto 5. Prima Corinzi 13, anzi, 1 Corinzi 13, versetto 5. Ci siamo? Qualcuno ce l'ha già? Se qualcuno ce l'ha, lo legge a alta voce. Non si comporta in modo indecoroso, non cerca le cose proprie, non si irrita, non sospetta il male. Ok, quindi di cosa stiamo parlando qua? Di cosa parla Paolo? Dell'amore, no? L'amore non cerca il proprio interesse. È importantissimo, perché Dio è amore. Prima di creare tutto è già amore, non è che diventa amore. Quindi prima di creare tutto è già amore, nella sua essenza, però nella sua essenza non cerca il proprio interesse. Allora se Dio prima di creare tutto è amore, non cerca il proprio interesse, di chi dovrà cercare l'interesse? Quindi è questa definizione molto importante per allontanare anche l'eresia di quelli che sono antitrinitari, capito? Quindi quelli che già da questa definizione capiamo che Dio non può essere amore e essere uno e amarsi da solo, capito? Quindi quello diventa egoismo. Però l'amore non cerca il proprio interesse, cerca sempre l'interesse dell'altro. Quindi Dio nella sua essenza deve cercare l'interesse di qualcun altro che gli sta vicino. Abbiamo capito? Quindi Dio prima di creare tutto è già amore, non deve cercare l'interesse di qualcun altro. Quindi non posso dire che sono un buon marito se non sono sposato. Non posso dire, oh, sono un buon marito, guarda che sorella, sono un buon marito. Sempre versetto 13, sì. Versetto 8, l'amore non viene mai meno, ma le profezie saranno abolite, le lingue cesseranno, la conoscenza sarà abolita. Amen. Come dice l'amore? Anche Paolo, sì. Che ci sono tre cose, però quella... L'amore è... sì. Grazie fratello. Quindi l'amore c'è già, è importantissimo. Quindi l'amore già prima di creare tutto è nella sua essenza Dio è, e lui deve cercare l'interesse dell'altro. Perché se Dio cerca il proprio interesse, perché sono quelli che dicono Dio è uno. Nell'Antico Testamento si manifesta come Dio grande, potente, e poi nel Nuovo Testamento è sempre lui che è Gesù, capito? E poi è sempre lui che è lo Spirito Santo. Da questa definizione Dio è amore, quell'eresia non tiene in piedi. Quindi non cerca interesse, il proprio interesse. Di chi cerca l'interesse? Almeno una persona deve cercare l'interesse. Vai sorella, perché in Giovanni... vai avanti, sì. Questi due versetti, vediamo questi due versetti. In Giovanni 17 da 4 a 5, leggo prima questo, Gesù dice una cosa molto importante. Lui dice, io ti ho glorificato sulla terra avendo compiuto l'opera che tu mi hai data da fare. Ora, oh Padre, glorificami tu presso di te della gloria che avevo preso di te prima che il mondo... Quindi siamo alla pre-creazione. Prima che il mondo esiste, prima che Dio dice che la luce sia, Gesù già deve beneficiare dell'amore di Dio. Quindi e Gesù è Dio, sì o no? Sì. Quindi è un po' come di solito esiste, ma Gesù è Dio, allora sono due dei? No. Quindi sono una famiglia. Persone così, vivono così in armonia, che a noi non è comprensibile. Come Dio dice in Genesi 2:24, e per quello l'uomo lascerà suo padre e sua madre, si attaccherà a sua moglie e loro diventeranno una sola carne. Come mai due persone possono diventare una? È l'amore. Quindi Dio prima di creare tutto, già Gesù deve beneficiare dell'amore
di Dio. E c'è in 1 Corinzi 2,10, a noi Dio le ha rivelate per mezzo dello Spirito, perché lo Spirito scruta ogni cosa, anche le profondità di Dio. E sappiamo che lo Spirito, anche lui, in Ebrei, è eterno. In Ebrei 2 si dice che lo Spirito è eterno. Lo Spirito non può essere eterno, avere un carattere divino se non è divino. Quindi Dio è Amore. Dio è amore. L'amore non c'è che il proprio interesse. Ok, andiamo avanti. Vediamo che anche nella natura nessun essere vive per sé stesso. Vediamo anche che Dio ha manifestato il suo amore in tutta la natura. L'acqua che vediamo gira, è liquida, diventa gassosa, poi solida, gira e quando cade sulla terra in forma di pioggia è sempre per fare in modo che possiamo avere il frutto da mangiare, sì o no? Sì, quindi nessuna creatura vive per sé stesso. Vediamo, abbiamo l'ossigeno e CO2, quindi noi cosa fa? Cos'è lo scambio che c'è fra di noi e le piante? Loro ci danno l'ossigeno e noi diamo. Nessun essere vive per sé stesso, anche il cuore. Avete notato, dal momento in cui un organo vive per sé stesso, lui muore. Tutti gli organi dell'organismo devono vivere, anche lì si vede la potenza e l'amore di Dio, perché lui è amore, o nessun organo vive per sé stesso. C'è il cuore che deve pompare il sangue per tutti gli altri organi, c'è lo scambio. E vediamo cosa dice qua la White, in Gesù Cristo, capitolo 9, primo paragrafo, l'amore è il principio e la base del regno dei cieli, il regno di Dio, è la base dell'universo. Nulla, eccetto il cuore egoistico dell'uomo, vive solo per sé. È molto importante, è perché è lì che Dio vuole lavorare. Né l'uccello che fende l'aria, né l'animale che si muove sul terreno, tutti si rendono utili a altre vite. Non vi è foglia della foresta o umile filo d'erba che non svolga il suo compito. Ogni albero, arbusto o foglia elabora e trasmette quegli elementi di vita senza i quali potrebbero sussistere né uomini né animali. Questi a loro volta contribuiscono alla vita degli alberi, degli arbusti e foglie, perché Dio è amore. Andiamo avanti. Lei dice ancora, i fiori emanano il loro profumo e offrono la loro bellezza in benedizione per il mondo. Il sole diffonde la sua luce e allieta i mondi. L'oceano, fonte di tutte le nostre sorgenti, riceve i corsi d'acqua da ogni terra, ma prende per dare. Il vapore acqueo ricade sotto forma di pioggia sulla terra per renderla fertile. E c'è un altro, oltre al cuore egoistico dell'uomo che vive per sé e dove Dio vuole lavorare, c'è questo, il Mar Morto. Sapete perché è morto? Non dà la sua acqua a nessuno. Se gustate questa acqua, ha il sale così, molto salata. Quindi man mano che il tempo passa, si stringe, sì. Quindi il Mar Morto muore e così nessun essere può vivere per sé stesso. Dal momento in cui viviamo per noi stessi, allora moriamo. Perché Dio è amore. Andiamo avanti, sorella. Quindi l'amore, e dobbiamo capire una cosa, è che l'amore chiede la libertà. Quindi non posso dire, amo mia moglie, la chiudo in casa, dico, allora Yolanda, tu non esci perché ho paura che gli uomini ti vedano, capito? Quindi questo non è amore. Perché l'amore chiede sempre la libertà, è molto importante per noi, perché ci aiuta anche a capire, perché di solito io mi facevo la domanda, ma come mai Dio ha creato l'uomo nel giardino, non poteva nascondere il frutto dell'albero
cattivo, capito? Però Dio è così grande, così amore, che non può nascondere, perché lui l'amore viene con la libertà. L'amore viene con la libertà, e la libertà chiede il rischio, perché quando Dio dice ad Adamo puoi mangiare da ogni albero del giardino, ma quanto all'albero della conoscenza del bene e del male non ne mangiare, perché il giorno ne mangerai morirai, Dio sta correndo il rischio che Adamo si perda, perché lui ama, ha corso il rischio e Adamo si è perso, perché l'amore non possiamo dire amo, allora no, il rischio c'è, e il rischio, la libertà porta la responsabilità. Dal momento in cui so che sono libero, che Dio mi dà questa legge, perché vuole la mia, perché lui la sua legge è una legge di libertà. Vediamo quando fa uscire il popolo dell'Egitto, è solo quando arrivano, dopo 3 mesi, che gli dà la legge. Le aveva già dato tutto, di mangiare, tutto, la pioggia, tutto. Però alla fine, dopo, che dice, visto che hai visto quanto ti amo, allora questa è la mia legge, se vuoi vivere. Quindi la libertà porta la responsabilità, e la responsabilità permette la nostra crescita. Dal momento in cui so che sono responsabile, mi porta la crescita. Non so se a voi è già successo, perché da noi nel nostro paese, quando un bambino lui ruba i soldi, è a lui che si affida la borsa dei soldi. Allora la mamma dice, no, sei tu che terrà i soldi per i bambini, per i tuoi fratelli. Così questo gli permette di crescere. Lui si sente responsabile. Però se diciamo sempre, no, lui è colui che ruba, nascondiamo sempre, allora questo questa è una saggezza, fra virgolette, africana. Non so se da voi è così. Quindi la responsabilità permette la crescita e è molto importante. Vediamo un po' questo schema, però è scritto in francese, io traduco. C'è qualcuno, ci sono 2 soldati che sono in un aereo che stanno andando in guerra per lanciare le bombe, e c'è uno che dice, ma se Dio esiste, non ci sarebbero guerre se Dio esistesse. E il suo amico dice, ma ti dimentichi una cosa, Bob, siamo noi che lanciamo le bombe, non Dio. Quindi siamo noi che abbiamo la libera scelta, il libero arbitrio, usiamo il nostro libero arbitrio per poter scegliere fra il bene e il male. Questo è anche importante per la natura del peccato, perché noi non siamo peccatori perché siamo nati in una carne peccaminosa. No, è dal momento in cui conosco la luce sulla verità e scelgo fra la luce e le tenebre. Per quello Gesù dice in Giovanni 3, lui dice, la luce è venuta nel mondo, però il mondo ha preferito le tenebre. Quindi hanno visto la luce, però preferiscono. E questo è il peccato che mi condanna. È molto importante per capire la natura del peccato, ed è quello che Dio mi vuole salvare. Va bene? Perché Dio è amore. Dio è amore. Andiamo avanti, ancora andiamo. Quindi, come abbiamo visto, il santuario è il GPS di Dio, il piano di Dio per la salvezza. Allora, di cosa Dio ci vuole salvare? La sorella ha detto da peccato. Sì, andiamo? Dal peccato ci vuole salvare. Perché se leggiamo, andiamo in... forse devo aprire l'altro. No. Dove continuare? Se va bene, vai. Ok. Se ci ricordiamo cosa è successo in Genesi 3:8, quando hanno peccato, cosa è successo? Si è creata una separazione fra Dio e l'uomo. In Giovanni 3:8, poi udirono la voce dell'Eterno Dio che passeggiava nel giardino, e l'uomo e sua moglie si nascosero dalla presenza dell'Eterno Dio fra gli alberi del... Perché si nascondono? Sì,
Perché hanno trasgredito la legge e c'è stata una separazione fra Dio e l'uomo. È molto importante. Quindi quando l'uomo pecca c'è la separazione. È per quello che Dio ci dà il piano della salvezza. Perché Lui vuole riconciliarsi con noi. Quindi quando l'uomo... E c'è una cosa molto importante qua. Poi udirono la voce dell'Eterno, Dio che passeggiava nel giardino. Cos'è la voce dell'Eterno? Chi è la voce dell'Eterno? Giovanni 1:1, nel principio la parola era con Dio, la parola era Dio. Nel versetto 14 la parola si è fatta carne e ha vissuto per un tempo in mezzo a noi, piena di grazia e di gloria. Quindi la parola chi è? Dio. Gesù Cristo. Quindi Gesù Cristo camminava nel giardino e l'uomo e sua moglie si nascosero dalla presenza dell'Eterno Dio fra gli alberi del giardino, perché si è creata una separazione fra Dio e l'uomo. Cosa ha causato la separazione fra Dio e l'uomo? Il peccato. In Isaia 59, versetto 2, sono le vostre iniquità che mettono una separazione fra voi e il vostro Dio. Andiamo avanti. E poi andiamo ancora. E come abbiamo visto l'altro giorno, andiamo ancora. Dio quando chiama Adamo, in Genesi 3:9, lui dice dove sei? E sappiamo dove era Adamo, perché l'ultima volta abbiamo visto dove Gesù è andato, fin dove è andato, perché quando lui diceva dove sei, in quella domanda c'era tutto il piano della redenzione. Dove sei? E Gesù è andato fino in fondo, è stato maledetto per noi, perché lui sapeva che Adamo era proprio perso e noi tutti con Adamo. E in Genesi 3:19 c'è una cosa che è scritta che è molto importante. Io leggo. Ad Adamo disse, è Dio che dice, poiché hai dato ascolto alla voce di tua moglie e hai mangiato del frutto dell'albero circa il quale io ti avevo ordinato di non mangiare, il solo sarà maledetto per causa... Perché il sole è maledetto? Perché Adamo ha peccato. E cos'è il peccato? La trasgressione della legge di 1 Giovanni 4:8. No, 1 Giovanni 4:4. Quindi l'uomo ha trasgredito la legge di Dio. Per questo il sole è maledetto. Quindi significa che abbiamo un problema. E qua è l'origine di tutti i mali. Dal momento in cui Dio ha detto, in Genesi 2:16-17, puoi mangiare da ogni albero del giardino, ma quanto all'albero della conoscenza del bene e del male, non ne mangiare, perché il giorno in cui ne mangerai, certamente morirai. Quindi Adamo, lui sapeva, lui aveva la conoscenza, aveva la luce, però ha scelto le tenebre. Si è creata la separazione, quindi il peccato in noi, e adesso abbiamo tutte queste guerre, la fame, le malattie, a causa della trasgressione della legge di Dio. Mi ha detto Eva. Sì. Quindi a causa della trasgressione della legge di... Come Dio potrà ristabilire tutto e portare l'uomo a camminare secondo la sua legge, in modo che l'uomo sia in armonia con la sua... Quindi qual è il problema che abbiamo in tutto il mondo? È il peccato. Ci siamo? Se non amiamo i nostri fratelli, il problema è il peccato. Se non c'è ordine nella Chiesa, il problema è il peccato. Se odiamo il nostro fratello, che odiamo la nostra moglie, no, figlio e padre non vanno d'accordo, madre e figlio non vanno d'accordo, perché c'è il peccato. È l'unico problema. Quindi se Dio prende il peccato, allora siamo tutti contenti, non odio più il mio fratello, non ci sono più guerre, o no? Sì o no? Quindi l'unico problema che abbiamo è il peccato. Allora Dio deve trovare per amore
una soluzione per il peccato. Lui ci farà quello di cui abbiamo parlato, la genesi di tutti i mali e il peccato. Andiamo? Quindi lui cercherà di trovare, ci farà una promessa importante in Genesi 3,15. Andiamo avanti. In Genesi 3,15 lui dirà: io porrò inimicizia fra te e al serpente e la donna. Quindi notiamo bene, vediamo questa mela, è brutta, sì o no? Sì. È brutta. Se avessimo una visione del peccato così, sarebbe meglio, o no? Perché il peccato sembra sempre bello, sembra sempre, sì, è dolce, attraente. Però Dio deve separare l'uomo dal peccato. Quindi quello che Dio ama di più che l'uomo, ama quello che Dio odia di più che il peccato. Quindi il peccato che Dio odia di più vive in quello che Dio ama il peccatore. Ama di più. Se lui ama il peccatore e odia il peccato, allora come potrà fare la separazione fra l'uomo e il peccato? È lì l'importanza del santuario. Perché se parliamo del santuario senza schivare la questione del peccato, siamo passati oltre. Perché è il piano della salvezza. Di cosa ci salva? Dal peccato. Perché è l'unico problema. È l'unica cosa che ci separa da lui. Quindi se ha risolto il problema del peccato, noi siamo uno con Dio, uno con i fratelli, amiamo i fratelli, capito? Quindi allora ci farà la promessa. Lui farà la promessa: io porrò inimicizia fra te e la donna, e fra la tua progenie e la progenie di lei. Va bene? Quindi Dio chi porrà inimicizia fra noi e il peccato? E il serpente? È Gesù. Quindi non siamo noi. Questa è la discussione per fede. È importante. Lui dice: io porrò. Perché naturalmente non siamo portati a amare Dio. Siamo portati a fare le cose del mondo, capito? È più soft. Però solo lui può porre inimicizia fra noi e il peccato. È importantissimo. Solo lui. Quindi quante volte abbiamo fatto le promesse a Dio: da oggi camminerò con te, ti pregherò ogni mattina, sarò un marito fedele, amerò i miei fratelli in chiesa. Dal momento in cui noi sappiamo che siamo polvere e che non possiamo fare niente senza Dio, allora corriamo nel sacco. Come nel mio paese si dice: quando tu fai una cosa che è inutile, è un po' come prendere un sacco, entrare nel sacco e vuoi correre, capito? Si dice non puoi andare lontano. Quindi solo Dio può porre inimicizia fra noi e il peccato. Va bene, fratelli e sorelle? Perché Dio è amore. Lui non dice che tu porrai inimicizia. Anche quando chiama i discepoli: seguitemi e vi farò di voi pescatori. Lui non dice: chi farà di loro i pescatori di uomini? È Gesù. Io farò di voi. Quindi noi non possiamo fare niente. È importantissimo. Quindi andiamo avanti, sorella. È per quello che ci dà il santuario. In Esodo 25, versetto 8: essi mi faranno un santuario, io abiterò in mezzo a... Amen? Perché Dio è? Amore. Amen? Amen. Amen.